Amori universi. È il romanzo autobiografico di una vita meravigliosa, quella di Fosco Maraini. Il lungo viaggio dalla Maremma al Tibet, dalle Alpi al Giappone, di un insaziabile curioso. Ida! Oh Ida! Ma perché stai lucidando il samovar? Clè, aggrappato come una scimmia ai rami più alti del gran cedro a bacio della villa, stava gridando con tutta la forza del suo petto, sano però ancora angusto. Sforzo inutile. Il vento capriccioso della giornata quasi estiva sbaruffava con tanto frastuono le frasche d'alloro tutte intorno, da rendere impossibile un dialogo tra vetta dell'albero e cucina, intravista là sotto attraverso le finestre aperte, senza contare che forse Ida si divertiva a non rispondere ai berci di quel piccolo mostro, di quel selvaggio, che faceva come di solito il bravo, arrampicandosi sulla cima delle piante e restando lassù, come un tordo o una ghiandaia. Buona lettura da Margherita Stevanato.